Bella raga qua Fabio, sono a casa mia con... Sala! Bella e siamo su World at War, un gioco di vent'anni fa Ci divertiamo Facciamo tutti i gt? No, perché io so questo? Comincia Candelma Basta che non troviamo gente con i trucchi Non gioca a te Se vuoi Dai gioca a Sava Ok, gioco io Se c'è quello con i trucchi giochi tu Grazie Guardate le classi Non leggite la terza che l'ha fatta Sava No, vai a cagare, l'hai fatta tu Vabbè, si è la mia perché c'è il Thompson, l'arma più forte dal mondo Si Dai Omi È la natura di quale perché ci sono 1973 giocatori online Si, ma come potete leggere se si vede? Qua si legge ma su Facebook, su Youtube si vedrà male Ed online un B 1996 Che palle, mamma mia In attesa dell'anno Ma poi sono già passati 3 minuti, no? Siamo al secondo minuto Quasi secondo Dovevo ancora giocare Alleluia No, il massimo non è 4,4 Il minimo 3,3 Che bello, eh Giuremo per la mappa adesso a cercare Poi è enorme, basta che carica Questa salta lost Ci pensi Partita terminata Prima è terminata una partita su un risultato di 20-10 Due kill fatte Nella nostra squadra e una kill da loro Adesso si blocca di nuovo Minchia che palle Quest'azione è partita in corso Si, si blocca Minchia Non posso segnare che magari parte la partita Impostazione è partita in corso Qua perdiamo altri minuti Hot skirts Hot skirts Uccidendo 5 nemici di fila Senza morire Otterrai per te e la tua squadra Un attacco Con fuoco l'artiglie Si, è bloccata Ma porca puttana Che bel gioco di merda Che filo d'ora fa ti piaceva Era il tuo gioco preferito Oh ma non è mai partito C'è sì, è sempre partito Oh alleluia No i trucchi Ma vaffanculo C'ho i trucchi? Eh guarda Ah boh dai proviamo Ho il codino Ma dai ma come si fa a giocare con i trucchi Che non c'ha senso Salta, prova a saltare No, no, no Ma vedi Il mio obiettivo è andare lì a Offendiamo Antonio Calardo che è È italiano questo No, c'è l'H Sì, in serie sì Offendiamolo che usa i trucchi È l'unico perché c'è quella schermata di merda Offendiamolo Aspetta, no, no È quello dentro il carro Ma sì dai, aspetta un attimo Vado a fare un po' di campeggio eh Io lo dico Andiamo a fare il campeggio Antonio Calardi son figlio di puttana Togli i trucchi Figlio di troia Ti ho detto di non insultarli Gesù ma sta Mi sta scappando Oh ma no, ma non si può giocare con i trucchi Vaffanculo Dici che se mi butto Dici Ti ammazza uno poi Bastardo Vabbè, sono dall'altra parte Si infatti Che cicchini di merda Visto Io non son capace di usare Ma no Non riesci? No Comunque come si fa il gioco Puttana Eva Ma secondo me Incontro il stesso agente Si A me mi capita sempre È l'amica Puttana Ando su e tagliate i cani No Vaffanculo Io vado nel Dove è il campanile? Ma figlio di puttana Madonna Gonna Ma dai ma Poi uno non deve dire niente Questo è un nemico Che gente C'è di quicco e non muoiono C'è di quicco e non muoiono Vabbè Cane di merda Quante sono? Visto? Ah guarda Antonio Carrardo quant'è? Adesso chiamo il Wab eh Mi manca una Che scarso usava i trucchi C'è pure 24 15 Che scarso Si Guarda No 017 Oh no 017 C'è trucchi 17 0 Eh si Si vabbè non c'è se Ma che brutto è così Ma dai ma tua mamma bella Ah sono di lui i cani Eh lo so Guarda ma dai ma come fai E non muoiono neanche Non muoiono neanche i cani Come si fa a giocare così Che cazzo? Ah è stato quello? Si No adesso ho proprio lì Prendete un fucile al pompa Fancazzo Ma dai ma Ma dai ma Dai ma non si può Ma che Dai ma non si può giocare così Si dai lo insultiamo No ma Antonio mi Forse ho italiano e spagnolo Calardo Da ma non sei lardo Un pochino Calardo Casorla Sai con quello mi può Casorla Senti casorla Ah infatti mi sono quella Cileno però Ah è nemico Cazzo qua ero l'arco con la granata Ah boh una volta mi è capitato eh Tu vedi No No Si ma boh ma non è postai Ho smenuto Cazzo ho smenuto Ma mamma Guarda guardate che partitona Batteria Ah batteria scarica Un po' registrare Un po' registrare Un po' registrare Che cosa uso Dai Medici ha ricominciato la partita Non si può Combinando le note voce Dai dopo No Non si può Giaccare così ragazzi